un'autonomia che vediamo lì all'orizzonte, oggi oggetto di quello che dovrebbero essere le battute finali di una legge quadro. Siamo convinti che la partita dell'autonomia sia assolutamente cruciale e sarà pregnante nelle prossime settimane, non vi dico nei prossimi mesi. Siamo in attesa di una risposta, siamo in attesa e Draghi batta un colpo. Il tema non è avere più soldi, il tema è quello di poter avere capacità di programmazione e di sburocratizzazione nel poter fare bene. L'autonomia è stata al centro del confronto a Palazzo Balbi tra i presidenti di Veneto ed Emilia-Romagna, Zaia e Bonaccini. Le due regioni, insieme alla Lombardia, che nel 2017 hanno avviato l'iter, sono disponibili a proseguire il confronto con il governo sulla legge 4 per l'autonomia e si impegnano a condividere ed elaborare da subito uno schema comune di intesa da sottoporre al governo. Dopo il confronto con i precedenti esecutivi, quello Draghi per Bonaccini e Zaia potrebbe essere decisivo per segnare una svolta. La ministra Gelmini, ministra alle affari regionali, ha indicato la volontà di poter partire già nei prossimi mesi, nelle prossime settimane. Noi crediamo possa essere la volta buona. Zaia ricorda poi come durante il suo discorso di insediamento il capo dello Stato Mattarella abbia parlato proprio di autonomia delle regioni. Questa attenzione da parte del Quirinale non sia irrilevante per questo percorso, che dovrà essere comunque un percorso che dovrà essere accompagnato. Quindi adesso aspetta a Palazzo Chigi rispondere. Il Presidente del Consiglio sposi in toto e segua personalmente questo dossier, perché la vera pagina di storia che questo governo può scrivere è rappresentata da questa grande riforma istituzionale. Bonaccini e Zaia, che hanno affrontato fianco a fianco questi 24 mesi di emergenza sanitaria, ora chiedono al governo un riconoscimento delle spese sostenute nella lotta al Covid. È fondamentale che ci sia un ripianamento di queste spese. Del resto, l'alternativa quale sarebbe stata? In assenza di autonomia delle regioni, il governo le avrebbe comunque dovute sostenere queste spese. Ma oltre che sull'autonomia, Veneto ed Emilia-Romagna hanno stretto un asse anche su molti altri temi di comune interesse, dalle concessioni demaniali alle ciclovie, con un finanziamento complessivo tra le due regioni di oltre 117 milioni di euro. Ammonta a 357 milioni lo stanziamento totale per il fiume Po, 55 milioni invece per la valorizzazione turistica, culturale e ambientale del parco Delta del Po. Progetti che sono già stati vagliati, li gestiranno i due parchi regionali più i 18 comuni interessati. Noi siamo convinti che si può già partire entro la fine di quest'anno e dentro il 2026 terminare i lavori. Ma ci sono altre sfide che i due governatori condividono, come quella della costa adriatica. Pensare di fare una comunicazione internazionale, visto considerato che siamo la realtà balneare più esclusiva e più importante a livello internazionale.